Fratelli, disturbo se fumo! Posso fumare, disturbo gli amanti! Buongiorno! eh bello brigadiere bello guarda là guarda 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 lassù mamma mia quanta neve brigadiere marescia lì comincia la neve perenne come perenne è perché scusa bar come inizia la neve inizia perenne scusa neve n neve è vero vabbè così mi avevano detto a me è vero e ti avranno dato l'informazione sbagliata brigadiere scusa inizia perenne a bar inizia perenne qua era giusto lo sta bevicando che devo dire a bar sta bevicando sta cevicando sta cevicando ragione ragione due mesi dai basta due mesi secondo me questo gigantesco uomo delle nevi non esiste un bene è tutta una favola pure a dire a trovare non so una traccia un segnale un'impronta un'impronta ma niente due mesi di ricerche basta nulle buon consiglio di abbandoniamo le ricerche sindaco bannonio sono 2.000 metri d'altezza Caetano! lo so! ma non sono ancora arrivato! buongiorno! buongiorno! appuntato eh! quanta neve! ma tu guarda! eh marescià! mai visto tanta neve in vita mia! ma tu guarda! guarda! e pensare che questa neve in realtà è acqua! acqua ghiacciata! acqua ghiacciata! a proposito di acqua! a proposito di acqua! appuntato! vediamo se lei è preparato! le voglio fare una domanda! lei lo sa quanti gradi bolle l'acqua? quanti gradi bolle l'acqua? lo sa uno? aspetta aspetta! non me lo dico eh! aspetta aspetta! fa freddo! appuntato! a quanti gradi bolle l'acqua? e lo sapevo! appuntato! glielo dico io! l'acqua bolle a 90 gradi! e deve sapere che cose servono nella vita! ma... è sicuro maresciallo? come è sicuro? ma sta scherzando? l'acqua bolle a 90 gradi! chiedo scusa! ha ragione! ha ragione! chiedo scusa! l'acqua bolle a 100 gradi! e io ho confuso! e l'angolo retto che bolle a 90 gradi! io lo dicevo! questo non andava! e io mi ricordavo! ho fatto un po' di confusione! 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 per mi accions è Scusa, Jack il professionista. Scusa, Jack il professionista. Scusa, Jack il professionista. E dopo un po' di tempo a riposar, sono tornato e devo lavorar. Manca la voglia e idee non ne ho più, come farò a fare la tv? Mi sveglio presto e se non dormo mai. Se fosse in te io non mi speccherei. Sono già stanco ma devo lavorar. Natti una mossa e non ti lamentar. Gigi to move e amara. Vado e vai e vai e vai. Mannaggia a me chi me l'ha fatto far. Mannaggia a te chi te l'ha fatto far. Eh sì. Vado sbattuto sempre su e giù. La colpa sai è la tv. E va sbattuto sempre su e giù. La colpa sai è la tv. In fondo poi alla fine eccomi qua. A divertirci tanto che sarà. E se vuoi farlo sempre pure tu. Rimani lì e guardati il modù. E se vuoi farlo sempre pure tu. Rimani lì e guardati il modù. Scusi devo andare alla stazione. Eh dai dai. Ma mi diverto e fallo pure tu. Rimani lì e guardati il modù. Ci divertiamo e fallo pure tu. Fermati lì e guardati il modù. No. Ciao.